Un altro grande artista che ha calcato i palchi internazionali, lui è partito, la storia è particolare, perché anche lui è partito da un talent show, lui è olandese ed è stato uno dei grandi protagonisti alcuni anni fa di Holland Got Talent e da lì è partito per varie tournée anche perché la sua voce è molto particolare, viene definito un crooner, non so se sapete quello che significa, il crooner è un po' quel tipico cantante americano magari di colore con una voce particolare, però non solo di colore Frank Sinatra è un crooner e lui si è ispirato molto a Frank Sinatra, tanto che ha iniziato a portare anche un po' il repertorio di Frank Sinatra in giro per il mondo Noi questa sera lo ospitiamo, accompagnato fra l'altro dalle splendide voci di Francesca Carli, Enrico Giovagnoli e naturalmente dalla nostra meravigliosa band, sale sul palco insieme agli opera pop, signori e signori, Bob Bollet Io vorrei un fortissimo applauso per questo artista poliedrico particolare, ma soprattutto che tra poco scoprirete dalla voce davvero magnifica Eccolo che arriva con noi, welcome to Italy, welcome to Castello Raimondo E vorrei anche Enrico Giovagnoli e Francesca Carli, opera pop Eccoli che arrivano sul palco, come vi ho detto ci faranno ascoltare della musica splendida, ma soprattutto delle canzoni meravigliose interpretate da Bob Bollet Buonasera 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 Sì, molto, molto bello. Allora, cosa pensi di fare i miei piedi? Mi compro i miei in Italia, qui in Italia. Cosa pensi di questo? No, sì. È incredibile. Allora, speriamo che ci vengono a divertire il programma. E noi stiamo iniziando con una piece di musicale, di La Manccia, e è chiamata Il IMPOSSIBLE DREAM. La donkey hopper, donkey hopper. To drive the imprensible spring To guide the unbeatable foe To bear with unbearable sorrow To run with a brave than a girl To right the unrightable wrong To love pure and chaste from afar To try when your lungs are too creepy To reach the unreachable sun This seems like peace With all it's all No matter how hopeless No matter how far To fight with what I write With a question of heart To be willing to fight it To help for a time in time But I know My only intrude To this lawless quest My heart is a peace I feel that it comes When I lead to my will And the wind Will be better for this Let one land Scorn and covered with stars This is true This is not a promise To reach the unbeatable This is my place To hold it's love No matter how hopeless No matter how hopeless No matter how far To fight with what I write When a question of hope To be willing to fight it For the land of love Because I know If I know If I know That it's love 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 And the wind Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501